Grazie voglia! Digglielo! Caccato e grazie voglia! Rocked up and down! Yeah! Sick and destroyed! Bravo Zapp! Merda Ciccio, non ne vai! Cazzino! Che fattore! Oh che ci ammazzi Ciccio! Oh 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 oh! Senti rock! Senti rock! Sick and destroyed! Un bel! Un infante! Un cacciatore di macchina! Non è sparlate ragazzi! Dite qualcosa! Ha ragione, ha ragione! Dai! Eh lo so! Scusate! Stai suonando! Stai suonando! Stai suonando il campanello! Stai suonando il campanello! Stai suonando dentro! Sveglia! No! Col culo! Ciao Misha! Chello bravo! Caccai te crazziguaia! Caccai! Na na na! Un brinditi alla mia ruota! Allora! Ciao! Ci sono chili, amico, come può essere?